Sounds and Poetry Project presenta Lirici Greci Traduzione di Salvatore Quasimodo Musiche originali Noi Musique Duet Voce recitante Luigi Maria Corsanico Mim enermo di Colofone 670 a.C. Come le foglie Al modo delle foglie Che nel tempo fiorito della primavera Nascono e ai raggi del sole rapide crescono Noi, simili a quelle Per un attimo abbiamo di letto del fiore dell'età Ignorando il bene e il male Per dono dei celesti Ma le nere dè ci stanno a fianco L'una con il segno della grave vecchiaia E l'altra della morte Fulmineo precipita il frutto di giovinezza Come la luce d'un giorno sulla terra E quando il suo tempo è dileguato E' meglio la morte che la vita Alcmane Settimo secolo avanti Cristo Questi versi E la loro cadenza Trovò Alcmane Imitando con parole Quel che aveva inteso Dal canto delle pernici Ibico 580 avanti Cristo Lo stellato Ardano attraverso la notte Lungamente Le stelle Lucentissime Albero in riva al fiume Sopra le sue più alte foglie Si posano anitre vaghissime Dal collo lucente Coi colori del porfido E alcioni Dalle lunghe ali Anacreonte 570 485 Avanti Cristo Inverno Ecco Il mese di Posidone Comincia E gonfiano d'acqua Le nubi E cupamente Le impetuose bufere Rombano Alceo Alceo Sesto Settimo secolo Avanti Cristo Sul capo Che ha molto sofferto Sul capo Che ha molto sofferto E sul petto canuto Sparga qualcuno La mirra La conchiglia marina Oh conchiglia marina Figlia della pietra E del mare Biancheggiante Tu Meravigli La mente Dei fanciulli Anonimo Papiri di Tebtunis Greco antico Egitto tolemaico Terzo primo secolo Avanti Cristo Canto mattutino Dorati uccelli Dall'acuta voce Liberi per il bosco solitario In cima ai rami di pino Confusamente Si lamentano E chi comincia Chi indugia Chi lancia Il suo richiamo Verso i monti E l'eco Che non tace Amica dei deserti Lo ripete Dal fondo delle valli Safo 630 570 Avanti Cristo Plenilunio Gli astri Intorno alla limpida luna Nascondono l'immagine lucente Quando piena più risplende Bianca Sopra la terra Sopra la terra